Progettualità sulla ricarica della falda e finanziamento annesso. Questi i temi al centro dell'ultima assemblea del contratto Risorgiva. Unanime il voto tra i presenti per sollecitare la Regione Veneto nel rispettare gli impegni presi nel lontano 2012. Questi contributi, se arriveranno, potranno essere utilizzati grazie al nuovo impianto pluviovivo che stiamo facendo noi a Colceresa, e quindi è dimensionato, già la struttura è dimensionata proprio per andare incontro a queste esigenze e fare la ricarica della falda nel territorio dove si era pensato di farla. Contributi mai come ora importanti, anche a causa dell'emergenza idrica che sta colpendo l'intero territorio. La situazione è drammatica perché la falda è estesa di molto. Noi abbiamo timori di accendere anche i posti del Consorzio Bonifica a Brenta per fare l'irrigazione e che questi rischiano veramente di trovarsi a secco. Siccità che causa ricadute nelle risorgive, fonte d'acqua principale per l'agricoltura. Mancando l'acqua delle risorgive manca la possibilità di irrigare le campagne più a valle, e manca anche gli apporti poi che ci sono per i pozzi, ma non sto parlando solo dei pozzi di consorzio, ma anche i pozzi privati penso che andranno in forte criticità.